Ah buono, l'ho già fatto buono ad organizzare niente A me non piace così Una cosa più intima Io pensavo che era per i lavattivi Vabbè Luca, che dire? Sembra Carbonari 2 Una vendetta Un'altra vendetta Un'altra vendetta Un'altra vendetta Un'altra vendetta Un'altra vendetta Un'altra vendetta Quante maglie gialle al finale Ma ragazzi un sorriso per la stampa Ma quello sei andato di là No che di là Un'altra vendetta Grazie a tutti Volevo capire se riesco a cadere o no da questa bici Però cazzo non sono caduto Ancora Ancora Se ci chiedi Perché devi cadere Vai Paolo vieni Vengo fango a morire Lo senti il mio fango su di te Vai Paolo Vai Paolo Vai Paolo Vai Paolo Vai Paolo Vai Paolo